Gli rigiri qua fratelli così Basta fratelli, ho sfornato tutto fratelli Ho sfornato tutto fratelli Ho sfornato tutto fratelli Ho preso il muro fratelli Ti dico fermate fratelli Ho preso il muro fratelli Ho preso il muro Ho preso il muro fratelli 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 Eh si fratelli ho preso il muro dai oggi dov'anno così fratelli oggi dov'anno così oggi dov'anno così ragazzi se mi siete salvati la diretta setemi a dare i fratelli no fratelli non ho preso il muro fratelli ho preso il muro non ci stanno problemi fratelli ecco che sai così è 17 27